Erika, Antonella, Antonello, Raffaella, Federica, Corinne, Elisa e Geria che interpretano Kotori, Nozomi, Eli, Makiri, Numi, Onoka e Anaio dal Love Live fateli l'applauso! Un, due, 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 insomma, una, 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 una... Build Up! 커! C'è un gruppo infogliato di Selor che si sopportare da casa per applaudirsi. Grazie ragazze, grazie mille, grazie.